Io ho avuto fiducia in mio padre, ma Daemon aveva fiducia in me e io l'ho deluso. È colpa mia. Non abbiamo fatto niente di sbagliato. Non dimenticarlo. Ok. Vado a prenderti quell'aspirina. Non passerai la notte qui, vero? Ah, sta tranquilla. Starò qui soltanto un altro po'. Per tua fortuna mi piaci. Tenete la porta aperta. D'accordo. Hai un'aspirina? Sì. Oh, ciao Stefan.